Se non fossi tua mamma, lo sai, io sarei comunque una tua fan. Amore, ti volevo dire una cosa molto importante. Io in questi mesi ho avuto occasione di riflettere molto, ho visto ovviamente tutti i daily, ho ascoltato tutte le parole che tu hai detto e oggi io ti vorrei chiedere scusa, perché quando papà se n'è andato, io forse non ho saputo proteggerti da tutto lo schifo e da tutta la cattiveria che all'improvviso ci sono piovuti addosso. Io ho usato gran parte del mio tempo e delle mie energie per cercare di tenere lontano gli sciacalli quando il castello è crollato, però oggi, col senno di poi, credo che forse avrei dovuto fregarmene e permetterlo questo saccheggio, prenderti e scappare lontano, in un posto tranquillo dove poter piangere insieme.